Fa veramente freddo Ciao a tutti Stumble giocatori qui bella faccia e bentornatissimi Finalmente siamo tornati in un nuovo video di Stumble Guys Come potete vedere ho già scelto il personazzino tutto coperto Perché sta tornando l'inverno L'estate è finita, è durata così poco ragazzi E quindi ci siamo coperti Voi mi raccomando dovete lasciare subito un super mi piace E dovete iscrivervi ragazzi Ma un super bacione perché siamo già arrivati a 100.000 iscritti Vi voglio tantissimo bene Continuiamo così perché dobbiamo arrivare a un milione di iscritti Vi ricordo che potreste vincere un brazzale di bella faccia Per averlo è semplicissimo Basta essere iscritti al canale Lasciare un bel mi piace a questo video E scrivere un commentino qua sotto con hashtag regalo È semplicissimo mi raccomando per partecipare è fondamentale Essere iscritti Ecco, ti sono mancato? Rieccoti, è meglio rivederti Ah, grazie Ecco Sei pronto per un nuovo giorno? Mi dispiace, non lo so Come non lo so? Ecco, oggi si gira la ruota di Stumble Guys Non lo so Ma non lo so, allora ok Vatti a fare un giro Allora ragazzi, bentornatissimi Iniziamo subito, bando alle ciance Lo Stumble Pass Mancano solamente 5 giorni e 21 ore E guardate, io devo assolutamente prendere il pugno ragazzi Mi manca poco Guardate, sono qui Manca pochissimo E non lo voglio shoppare Non lo voglio shoppare assolutamente Quindi vediamo Iniziamo subito con i ziri gratis Perché io avevo shoppato quel coso Che mi dava il coso di fianco a quel coso Vabbè, lasciamo perdere Che mi dava ogni volta 3 ziri gratis Proprio così E l'altra volta Mica ci aveva dato quella skin speciale Ragazzi, io non riesco a capire Ok Il cuoco, bello Queste gemme, ok Va bene, le apprezziamo sempre Comunque sia Voglio sapere, come sempre Qua sotto nei commentini Questa settimana Che skin avete trovato Ok Oh, bella quella Dai, fermati Ok Ce l'abbiamo già Invece no Lo stumbelli E infine trovo Oh, i gettoni Belli quelli E infine non troviamo niente Come sempre Grazie StumbleGuys Grazie Sei sempre gentile Ok Come avrete letto dal titolo Ragazzi Oggi proverò La ruota più sfortunata Di StumbleGuys Proprio così E infatti voglio girare Tutte queste Le skin normali Perché secondo me Questa qui Girando la ruota normale È la ruota più sfortunata Di tutto StumbleGuys Vediamo un pochettino Che succede C'è il gatto qua ragazzi C'è il clown C'erano due clown E io non ne ho preso Neanche uno Ecco Vedete C'è doppione Ok Continuiamo a girare Perché secondo me Questa è la È la ruota più sfortunata Di tutto StumbleGuys Stiamo a vedere La regina Bella Ti prego una skin Finché non ho Lo sceriffo Bello lo sceriffo Ok Questo mi piace Sceriffo Ranger Rango Sì sono proprio io Ranger Rango Ok Continuiamo a girare E vediamo se veramente È la ruota più sfortunata Questa eh Vediamo un pochettino Vediamo un pochettino Bello quello Il soldato Ok Questo ce l'abbiamo già però Sì Doppione Ok Ultimo giro E poi si gioca Forza Dobbiamo prendere Questo guantone da box Vediamo Vediamo un pochettino Vediamo Leggendaria Epica Normale Ok Devo dire Tutto è doppione Questa ruota non ci è piaciuta Ok Giochiamo la nostra partitina Dopo metto lo sceriffo Che mi piace molto Ok bella faccia Puh Puh Vediamo un pochettino È da due giorni che non gioco E voglio vedere Se sono diventato Più forte non giocando Oppure ancora più scarso Di quello che ero eh Oh vediamo Wow Il pivot push Pivot push È un odio e amore Con pivot push eh Oh mio dio Guardate il mio personazzino ragazzi È completamente coperto Oh freddo Oh freddo Bello C'è il mago lì ragazzi Ma che bello è il mago Comunque mi piace un sacco Il mago E il super eroe Il super stumble Cavolo Sarebbe bello trovarlo eh Ok muoviti bella faccia Qui bisogna saltar subito Altrimenti non ce la fai Ok C'è uno che mi ha copiato E si chiama anche player Ma come cavolo osano questi qui A giocare contro di me Con la scritta player Io veramente ragazzi Io veramente odio Quelli con la scritta player default Veramente Li odio con tutto il mio cuore Guardate Mi portano anche sfortuna Dai Dai salta Salta Stupido stambolino Stambolino guysino Vai Sì Ok Qualificato Humble Stambol Vediamo un pochettino Solo in otto Ragazzi Possono andare in semifinale E perché proprio bella faccia Non andrà No sto scherzando Perché sto parlando In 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 inglese Non lo so Dai forza È l'ora del tè sir È l'ora del tè Andiamo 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 No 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 Ecco mi sono già bloccato Non devo essere così lento Non devo essere una lumachina Non devo essere una lumachina Non devo essere una lumachina No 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 dai Dai stambol giocatore Dai stambol giocatore Sì Sì così bello cattiva Sono in otto quelli Ti prego Dimmi di no eh Dimmi di no Non possono essere otto quelli Non possono essere in otto Oh mio dio che fortuna Eravamo in otto giusti Oppure ne ho fregato uno Grande Siamo in finale Più punti facciamo Più raggiungeremo velocemente Il guantone di stumble guys Jungle roll Ah qui ragazzi Non me la sento Questa mappa non mi piace Questa mappa è difficile per me Salta salta bella faccia Dai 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 Ci dobbiamo credere Ci devi credere Dai salta qua Salta qua Vai Oh mio dio Oh mio dio sei primo eh Sei primo ma tanto ti supereranno In meno di un millisecondo Un millisecondo Da questa parte Da questa parte Da questa parte Oh no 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 Non scivolare Eh porca miseria Ma stanno già andando Ai 300 all'ora quelli lì Ma che hanno Il motore della Ferrari Ma guardate quello Guardate quello là Come sta andando veloce Mica è giusto eh Ok Salto della vita Ok fantastico Fantastico Abbiamo capito che non vinceremo mai Nella vita qua eh Però almeno Eh vabbè dai Io posso tirare Giù dalla finestra Il mio iPad Allora comunque si Almeno vabbè che gioco a fare Allora Io direi che Basta ci possiamo arrendere Almeno abbiamo fatto Un sacco di bei punti Vediamo un pochettino 1500 punti Buono E ancora il lungo Non voglio shoppare Non voglio Anche se è così bella Quell'offerta Mega offerta 50 euro No Non ci casco come l'altra volta Ok Facciamo dei giri Negozio Andiamo qui Oh ma c'ho dei giri gratis Ah no devo guardare la pubblicità Col cavolo Ok Tre giri Vai Vediamo Con la ruota più sfortunata Di stumble guys La ruota dei poveri Questa è la ruota dei poveri Ragazzi È la ruota dei poveri Che non possono permettersi Di girare le cose Molto più costose Vediamo Bello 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 Dave Abbiamo trovato Dave No ma no no C'era la banana C'era la banana Ragazzi Non ci posso credere Dave è bellissimo Comunque Ok facciamo un altro giro Dave è molto carino Sono indeciso Se usare Dave O quell'altra skin Che ho trovato prima Vediamo un pochettino Pagliazzo bello Ma perché non trovo mai niente Cioè questa è la ruota Dei poveri proprio Vabbè Allora Vediamo un pochettino Personalizza Chi avevamo trovato prima Bello Dave Guardate che roba ragazzi Ehi Stati infrangendo la legge Eh Non si fa Ok andiamo Dave Va bene Dobbiamo continuare a fare punti Muoviamoci Ma allora un tormento Jungle Roll Jungle Ok vai bella faccia Stai bene oggi Sì penso di avere la febbre Ok Dave è cattivissimo Dave è cattivissimo È un poliziotto Con la casacca Catarinfrangente Ok Andiamo Forza Forza Dave Arrestali tutti Guardate quello col cappello Col cappellino No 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 Dave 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 Che cosa fai Dave Ok Ok Dave Per ora tutto ok Per ora muy bueno Muy bueno Dave Ci piaci Ci piaci così Sì Fai le multe E chi parcheggia dove non c'è posto Ok Ok Dave Da questa parte Ok questa Questa è una lobby Di forti eh Questa è una lobby di forti E che vi dovete togliere dalle scatole Però che siete in mezzo Mamma mia Toglietevi Vai Dave Sei Dave Verso la libertà E oltre Grande Dave Qualificati Ok Comunque sia Io voglio sapere da voi ragazzi Se effettivamente Salendo di coppe Incontro gente più forte Oppure tutto random Ecco Voglio vincere Mi dispiace Non sono sicuro Ma non sei sicuro Ma non hai fiducia in me Ecco non ho fiducia in me Sei un pessimo assistente Ecco No Dave Dave devi concentrarti Dave ti stanno amando Dave Oh porca miseria Se non si prende la prima Vai Dave Sì Dave Così bello cattivo Sei su 8 Sei su 8 Bravo Dave Con la fortuna che ti aiuta Siamo in finale Non ci posso credere Dave il poliziotto Dave il poliziotto ha vinto E vediamo No Ci sono due con la scritta player Sì ma per Quelli Senza nome sono i più forti Sì io non riesco a capire Non riesco A per No Lava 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 Ragazzi Io sono scarsissimo qua Però ci proviamo Perché Dave è cattivo Non ha fatto abbastanza molte Ok impegniamoci Sì Sì Dave Sì No Dave Bravo Bravo Dave Ci siamo No nella lava Porca miseria Che fine orribile che ha fatto Dave Il poliziotto Vabbè ragazzi Che ci volete fare Che ci volete fare C'è una sfortuna Una sfortuna Ok però dobbiamo arrivare Più in fondo che possiamo Vai Dave Dave cattivo Non fermarti eh Non fermarti Sale la lava Dave Attento Sale Sale Ok Sale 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 fa male Sale e fa male No ce ne sono uno davanti a me Non ci posso credere C'è quel teschio maledetto Che è pure cascato No Dave No Dave Vai Dave Credici Oh mio dio Dave Credici Dave Dov'è quel No Ce l'ha fatto ad arrivare lassù Quel teschio Non è possibile Ha già vinto Però qua non ce l'ho mai arrivato Quel maledetto teschio Porca miseria Maledetto Vulcano schifo Vabbè Ok secondo Perché il teschio era là Cavolo ragazzi Se non incontravo quel teschio La vincevo Bravo Dave Un applauso Un applauso a tutte le multe Che fai Ok Direi di fare Altri giri Della ruota sfortunata Dei poveri La ruota sfortunata Dei poveri Di stumble guys Vediamo che cosa troviamo Il gatto Robin Hood Ruba i ricchi Per dare a bella faccia Green Hood Ok Equipaggiamo Ok bellino Mi piace Ok Un altro giretto Vai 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 Ci sono delle skin particolari Qua che non ho mai visto Vediamo Il pugile No il pugile era bello Ok Thomas Kerr Ok Thomas Kerr Ultimo giro Ultimo giro Vediamo che cosa avviene Nella ruota sfortunata Di stumble guys Vediamo Vediamo Pirata bello Beh Vabbè Vabbè Lasciamo perdere Ok Direi di fare l'ultima Corobin Hood Tilfo Tilfo Qua bisogna stare Come le pecore Ma perché parlo inglese ogni tanto Ok Qui mi butto io Qui mi butto Qui mi butto Dio Ecco fantastico Qui ci sono i pecoroni Che stanno dietro Ai pecoroni Degli altri pecoroni No Devi andare là E guardate Cioè tutti stanno Di fianco agli altri E si spingono Come dei maledetti Guardate quello Oh mio dio è pazzo È pazzo È grandissimo È il player Ti odio perché c'è la scritta player La scritta La scritta Come parlo in cinese La scritta player Ok Bravissimo Si è sacrificato Se qui ha avuto un sacco di fortuna Quello Io ragazzi non so più parlare Con questa ferroglia Che ho nei denti Vi prego Lasciate un mi piace E spero di cavarla presto Semifinal In block dash Block dash Come tutti sappiamo Block dash Ragazzi può essere Molto dash O molto block Che cavolo sto dicendo Ah non lo so Ok Oh partiamo forte qua Partiamo muy fuerte Muy fuerte Chi vuole essere derubato da Robin Hood Ma perché cammina con le banane Chi vuole una banana Una banana Ok allora Ancora sto coso Non vengono mai questi cosi Ok 1 su 7 Mi raccomando Robin Hood Mi raccomando Non dormire Robin Robin Hood Non dormire Robin Hood ma perché faccio lo scemo Ok ci siamo Ci siamo Da questa parte 3 su 7 Ragazzi ma come cavolo fate a cascare In questi livelli Che sono i più semplici Ecco questo Questo è difficile Grande Robin Robin Hood Robin Hood 5 su 7 Qui cascano tutti Sì Ottimo lavoro in finale In finale Arrivo sempre in semifinale Ma in finale non vinco mai Ma allora è un tormento Ma allora è un tormento Cioè Allora dillo che mi stai prendendo in giro Dillo che mi stai prendendo in giro Stumble guys Vai Vai Robin Mi impegno qua Mi impegno Mamma mia Mi sudano le mani No Robin Hood Bravo Come ho fatto Non lo so Sì Mi sta bene Sono primo Oh mio dio Aspetta la lava No dovevo andare Cavolo è arrivato sto maledetto Guardate Sei un maledetto È un maledetto quello lì Hai barato Hai barato Non è giusto Non si può andare No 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 Vai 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 Robin No Robin Hood Vai Maledetto Ti devi Ti devi cuocere nella lava Non è giusto Cotto a puntino Via qualcosa No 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 «Oo» Calmati bella fatta Calmati Non è successo nulla Non è successo nulla Guardate quel maledetto Quel maledetto Non è giusto Non è giusto Non è giusto Ma un'altra volta Secondo Devo arrivare no non è giusto non è giusto ma guardate è arrivato in finale un'altra volta ma sarà possibile secondo un'altra volta secondo ok ragazzi spero che il video vi sia piaciuto non abbiamo vinto non abbiamo trovato niente quindi almeno lasciate un mi piace ciao ciao